È ora di tornare giù nel pozzo, stronza! Cindy! No! Non fargli male! Cindy! Vieni fuori! Gli alieni non ci stanno invadendo! Non preoccuparti Cody, io ti salverò! Aspetta! Aspetta! Non fare così! Non devi per forza essere cattiva! Io so cosa ti è successo, Tabitha. So cosa ha fatto la tua mamma e ha sbagliato! Tu eri solo una bambina e sei ancora quella bambina, solo un po' più cadaverina e con dei denti giallomarcio. Però forse quello di cui hai bisogno è una madre. E un padre! Potremmo essere... Una famiglia! Grazie a tutti voi. Il vostro amore ha rotto la maledizione e liberato la mia anima. Non dovrò mai più uccidere. Sul serio! No, vi prendeva per scuola! Auguro a entrambi buona fortuna. Contiamo su di voi.